Cambia tutto! Svegliamo! Poco prima dell'ingresso in dirittura prosegue in vantaggio Guagliona davanti a High Space, Vega City e Amica di Tutti. I cavalli entrano in dirittura. Con Guagliona facile in vantaggio davanti a High Space, Amica di Tutti, Vega City, Francesca Dream e High Ransom si avvantaggia Guagliona davanti ad Amica di Tutti, Vega City, Francesca Dream e High Space. È facile Guagliona davanti a Vega City, Amica di Tutti e Francesca Dream. È facilissima Guagliona davanti a Vega City e Amica di Tutti. Grazie a tutti! Grazie a tutti!